a tutti, buonasera. Volevo partire un attimino dal titolo volantino di questa serata. Giusto due parole velocemente: contrattazione, democrazia e conflitto. La contrattazione, se rimaniamo a quello che è stato negli ultimi anni per tutti i lavoratori, credo che sia già, come dire, qualcosa aperto, ecco. Visto tutte le ultime contrattazioni, contratti a perdere, quella oggi è una parola che ci porta direttamente, insomma, a lasciare sul campo qualcosa, ecco, perché comunque sedersi a contrattare quando si è in una posizione così debole, se è una posizione così debole come quella che i lavoratori e il sindacato in primis ha negli ultimi anni, credo che insomma sia poco augurabile. La democrazia in fabbrica non esiste e non è una novità di oggi. La democrazia in fabbrica non esiste la democrazia, non esiste la Costituzione, si varcano i cancelli della fabbrica e puff, magicamente entri in un mondo fatto di sostanzialmente di nulla, di arroganza, di supponenza dirigenziale, di tutto tranne che di democrazia. Non c'è democrazia neanche all'interno del sindacato, come tanti interventi prima di me hanno sottolineato, le vicende di quello che è successo ai compagni di Termoli in Fiat, insomma nell'FCA, non è che sia, come dire, un campanello, come dire, che ci faccia capire che la democrazia, anzi, c'è proprio una stretta colossale all'interno della nostra stessa FIOM per quanto riguarda i termini democratici. Per cui da questo punto di vista è un terreno tutto da riconquistare, da esplorare. Il conflitto è sacrosanto, come tanti interventi prima di me hanno detto. Il conflitto è quello che ha portato lo Statuto dei lavoratori alla legge 300 del 1970. Sono stati 20 anni di conflitto durissimo, con sangue, con lotte durissime, con scioperi selvaggi, con una lotta che in questo paese probabilmente non vedeva da decenni, che ha portato quindi dal basso la nascita di una legge, la creazione di una legge sulla forza sostanzialmente della classe lavoratrice. Ha fatto nascere la legge 300 del 1970 sostanzialmente. È stato qualcosa che il padronato di questo paese ha dovuto procedere per forza. Oggi ci viene, come dire, calato dall'alto un nuovo statuto dei lavoratori, dopo che questo sindacato non è riuscito a difendere quello che avevamo. Ci viene calato dall'alto un nuovo statuto dei lavoratori con delle modalità che sono a dir poco buffonesche, come diceva Ugo nel primo intervento. Noi siamo stati a Bologna, ci si guardava in faccia, veramente eravamo allibiti fra concerti di musica etnica, interviste di giornalisti prostrati, uno scempio che io a me non mi sarei mai aspettato di vedere da parte del nostro sindacato. Il conflitto, io non so se voi siete al corrente della lotta della Castelfrigo di Modena di questi giorni, perché mi è arrivata la notizia proprio pochi minuti fa, una lotta durissima con delle cariche per certi versi paragonabili a quella della Bormioli di qui di Parma, con delle cariche della polizia, che dicevano prima di far la carica, rivolti insomma agli extracomunitari, che chi viene segnalato, chi viene schiedato perde il permesso di soggiorno, quindi perde il posto di lavoro, chiaramente andando a entrare a gamba tesa e a dividere i lavoratori. Pochi minuti fa il padrone è capitolato. Vi leggo giusto la frase con la quale insomma sostanzialmente il padrone capitola e concede la clausola sociale, ovvero accetta che i lavoratori delle cooperative dal contratto nazionale Facchini passino a quello degli alimentaristi e ne riconosca i delegati sindacali. Vittoria clamorosa dovuta all'unità dei lavoratori, alla perseveranza, alla caparbietà, sono stati in picchetto per giorni, non si sono fatti dividere. La FIOM, la CGIL di Modena non ha manifestato contro i Facchini, cioè vi ha unito i lavoratori, tutti insieme hanno raggiunto questo risultato che è anche poco clamoroso. Questo è il conflitto, e questo è quello che noi dobbiamo cercare di creare, è esattamente questo. Ed è successo in Italia ed è successo a pochi chilometri da qui. Cioè, ci sono gli esempi, è su questo che bisogna puntare.
Ma cosa possiamo fare? Ma tanto ha già detto Tiziano nell'intervento che mi ha preceduto, chiaramente organizzarsi dal basso, chiaramente cercare di fare massa critica, chiaramente cercare di coinvolgere quanti più delegati, lavoratori possibili alle nostre idee, a quello che sostanzialmente, che io condivido ancora in pieno, è il nostro programma, è il nostro documento congressuale. Però una cosa che non dobbiamo fare assolutamente è quella di apparire a questi delegati, a questi lavoratori, come un corpo estraneo, ecco, sostanzialmente ostile, ecco, forse la parola giusta è ostile al sindacato. Cioè alla fine noi lo diciamo chiaramente, diciamo sempre per i direttivi, quando ci hanno diverse volte invitato a fare valigie lì, ma se non vi piace potete anche accomodare. No, cioè ragazzi, siamo noi la FIOM, siamo noi il sindacato. Cioè noi non possiamo lasciare il nostro sindacato nelle mani di questi burocrati che hanno trasformato la nostra organizzazione sindacale, anche e soprattutto con la complicità di lavoratori dormienti, chiamiamoli così, in quello che è il peggior probabilmente sindacato della CGIL, della storia di questo paese. Io non credo che se parlate con gli anziani, con qualcuno insomma che ha vissuto e che ha fatto delle battaglie sindacali di un certo rilievo in questo paese, nessuno lo riconoscerà mai questo sindacato, nella maniera più assoluta. Noi abbiamo assolutamente la necessità storica, ma mai come in questo momento, di organizzarci nella maniera più assoluta. Noi dobbiamo cercare di organizzarci e diversi interventi prima di me hanno detto, io lo sottolineo ancora una volta, abbiamo necessità di organizzarci dal basso con altri delegati, possibilmente come abbiamo spinto più volte i compagni che non sono stasera ma che lo hanno fatto nei nostri diritti della FIOM, facendo degli attivi di zona, attivi di zona di un certo tipo però, non quelli che poi mandi 2 mail e si presentano in 4, come è successo anche la settimana scorsa da queste parti. Domani noi qui in questa sala, domani pomeriggio avremo un approfondimento su quello che è il nuovo statuto dei lavoratori. Si poteva usare in altro modo, il pomeriggio di domani, insomma, si poteva veramente usare in altro modo, proprio da questo punto di vista organizzarsi in quel modo, perché sicuramente nelle nostre fabbriche, per quello che mi riguarda, per quello che sono, come dire, le opinioni che io scambio con altri delegati di altre fabbriche, non c'è il clima, come dire, che ci possa in qualche modo far sentire la voglia di, come dire, dai sì, dai, andiamo in piazza, dai sì, facciamo uno. No, non mi sembra di aver proprio quello. Secondo me è proprio quello che dobbiamo costruire invece, è esattamente quello che dobbiamo costruire. Il fatto che questo padronato arrogantissimo, ed è arrogante in questo modo perché noi siamo deboli, chiaramente la debolezza invita all'aggressione, che frantuma il contratto nazionale, così come lo sta frantumando, fino a atomizzarlo in contrattini azienda per azienda, che ti fa una cosa del genere, come è stato per il nostro contratto, la piattaforma del nostro contratto nazionale. Noi presentiamo la nostra piattaforma, quelli non la prendono neanche il padrone, con Federmeccanica non la prendono neanche in considerazione, ci presenta la sua, dico, la vostra non mi interessa niente. Se firmiamo un contratto lo firmiamo alle mie condizioni perché sono per quello che ci riguarda. La vostra piattaforma non ha alcun tipo di valore. Mi sorprende che a fine mese si possa raggiungere una cosa. Io non ci credo, perché se fosse così sarebbe estremamente al ribasso, ma molto al ribasso, sarebbe una cosa proprio. E io sono fra quanti, come dire, ha fatto propaganda contro quella piattaforma, ha votato contro. Chiaramente l'unità dei lavoratori, dobbiamo costruirla, ma dobbiamo farlo noi, non abbiamo altre strade, dobbiamo farlo noi nelle fabbriche, fuori dalle fabbriche, dando il sostegno a chi lotta, come è stato per i compagni della FIOM che hanno sostenuto fin dal primo giorno, i compagni della Castelfrigo che sono facchini alimentaristi, sono tirati sulle mani, che sono stati in picchetto con loro mattina, sera, notte, sempre, cioè non possiamo guardare più le categorie, il nostro piccolo orticello, il nostro piccolo interesse di fabbrica, il nostro piccolo interesse di città. Dice, va bene Sergio, vogliamo essere confederali e siamo confederali fino in fondo, nelle lotte. Se lottano gli alimentaristi saranno i compagni della FIOM a fare massa critica con loro, se lottano i compagni della FIOM saranno gli alimentaristi a venire a fare massa critica con loro. Uniti siamo tutto, divisi siamo canaglia.